Io e la mia finestra, e non so chi dei due guarda l'altro. Lente passano le ore, scivolando sulla mia pelle quasi a volermi accarezzare e addormentarmi, confondendo gli oggetti, risvegliando immagini lontane, chiuse nelle soffitte di palazzi nascosti nei vicoli notturni delle periferie della mia mente. E forse è lì che sono anch'io, sempre di più un'ombra, sempre più leggera delle parole che scorrono a torrenti davanti ai miei occhi. Io e la mia finestra, e sotto i mille tramonti di cui sono fatti i miei giorni, vedo me stesso camminare nel cortile.